Comunque, tornando a noi, caro Vincenzo, no, il problema è che io ho una situazione economica con Iris molto dedicata. Abbiamo anche un sospeso. Allora, veramente non hai capito come farti l'Iss? Facci i soldi, eh, ehi, da, fai con l'uva, va, trip! Vabbè, a questo punto che stiamo a parlare a fare? Io ero venuto per risolvere un problema, non si può risolvere il problema, me ne vado, che devo fare? Eh, scusa, che... Guarda che a te già ti ho visto da qualche parte, tu. Ma dove che ti ho visto? In Belgio, dove hai visto? Eh, aspetta. Canta Giro 72-73 Bella Senza Trucco Ah, Romeo! Bella Senza Trucco La mattina che ti svegli Con il sole che ti scalda La bella è una bella! Ma la portavi i capelli biondi? Sì, all'epoca me l'ho fatto dei colpi di sole che... Aspetta, a sette, a sette Ti ho già fatto male veramente? Io sono un collezionista, che ti credi? Vado a farci vedere una bella cosa, aspetta. Te hai... Aica, a me! Bella Senza Trucco! No, non va a mettere! No! Penso stupendo! Grazie! Ti hanno copiato tutti, Doro! Quello è bello! Stai le scopate, io mi sono fatto con questo pezzo! Pure che mi sono andata così! Senti! Senti, comunque è un pezzo che non mi appartiene più Abbi pazienza! Perché lo dovi? No, no, abbi pazienza! Senti, fammi la cortesia Mi devi fare un autorefro Qua, sopra la torre Sì, poi scappo Sì, sì Romeo in casa mia! Romeo in casa mia! Ta bella! Sì